soave mormorava calma e placido al passaggio dei primi fanti il 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Muti passarono quella notte i panni, pacere bisognava e andare avanti. E s'udiva intanto dalle amate sponde, sommesse lieve il tripudiar dell'onde. Era un presagio dolce e lusinghiero, il fiavo mormorò, non passa lo straniero. Ma in una notte trista si parlò di un fosco evento, e il fiave udiva l'ira e lo sgomento. Ai, quanta gente ha vista venir giù, lasciare il tetto, poiché il nemico irruppe a caporetto. Profughi ovunque dai lontani monti venivano a gradir tutti i suoi ponti. S'udiva allor dalle violate sponde sommesso e triste il mormorio dell'onde. Come un singhiozzo in quell'autunno nero il piave mormorò, ritorna lo straniero. E ritornò il nemico per l'orgoglio, per la fame, voleva sfogare tutte le sue brame. Vedeva il piano aprico di lassù, voleva ancora sfamarsi e tripudiare come allora. No, disse il piave, no, dissero i fanti, ma in più il nemico faccia un passo avanti. E si vide il piave di gonfiare le sponde, e come i fanti combattevano le onde, rosso del sangue del nemico al terra. Il fiume Piave, legato alla battaglia del Piave e agli eventi accaduti dall'autunno 1917 all'estate 1918. Poco prima della battaglia finale di Vittorio Veneto. Che avrebbe portato alla vittoria respingendo quello che era considerato il nemico, gli austro-ungarici. Un volo a pelo d'acqua. Risalendo il Piave in direzione di Cadola. Per rivolgere lo sguardo in direzione di Belluno. E indietreggiare sotto il ponte di Ponte nelle Alpi. Con il castello che ci accoglie venendo dall'autostrada. Per proseguire poi verso il centro abitato di Ponte nelle Alpi, la chiesetta di Santa Caterina. Ma non abbandoniamo il fiume.
raccoglie il versante nord del Monte Serva. Nel tratto da Ponte nelle Alpi a Belluno è possibile passeggiare o usare la bicicletta. Lungo un sentiero immerso nella natura selvaggia. Le dolci colline della Sinistra Piave ed il terrazzo di Ponte nelle Alpi. Porta sulle Dolomiti bellunesi qui verso la Valle del Cadore e la Valbelluna, poi verso i Coi de Pera ed il rione Santa Caterina. La battaglia del Piave. Per questo fiume sacro alla patria. Ecco il corso del Piave. Dal Monte Peralba a 2037 metri sul livello del mare tra Veneto e Friuli Venezia Giulia. A Cortellazzo, vicino a Jesolo, in provincia di Venezia. A proposito della questione circa il luogo esatto della sorgente. Le sorgenti del Piave sono ancora in territorio veneto. Non posso che rallegrarmene per quello che ha sempre rappresentato il nostro fiume per la nostra regione e tutti i veneti. La commissione presieduta dal professor Luigi Dal Paus, quella che lo ha confermato, l'ho richiesta io più di un anno fa, proprio perché ci fosse un giudizio terzo da parte di luminari di riconosciuto valore ed evitare dispute campanilistiche e antistoriche. Il primo tratto del percorso è interamente in territorio montano. Fino a Ponte nelle Alpi, il Piave ha carattere torrentizio. E proprio a Ponte nelle Alpi, con un grande meandro, devia il suo corso in direzione del capoluogo, la città di Belluno. Da Belluno scende verso Quero al confine con la provincia di Treviso. Un bel andamento in curva e giù verso Nervesa della Battaglia. Da Nervesa a San Donà di Piave sembra voler scorrere lento. Per arrivare al mare come un serpente azzurro verde. Ed incontrare il Mar Adriatico con una foce ad estuario. Lungo 231,25 km, il Piave è alimentato da numerosi affluenti, torrenti che scendono dalle vallate dolomitiche. Ma il Piave è anche fiume che scorre, che modifica il suo corso. Metafora della vita. Con le sue acque ci fa entrare nel suo misterioso flusso. Uguale, ma sempre diverso. Insegna ad ascoltare, a lasciare andare. Legato alla dimensione femminile in virtù dell'elemento acqua. Il fiume che nutre, che dà vita, che incontra il mare. Terribile nelle piene.
ma l'uomo non può farne a meno. Dopo le piene esso, il fiume, lascia positività. Ci permette di restare nel flusso e questo è già energia positiva, è vita. È anche lavoro, le lavandaie, le zattere, i mulini. È antiqua mater. Simbolo di nascita, crescita, morte. Il fiume è abbondanza e magra. Il fiume è anche cielo. Il fiume celeste, la Via Lattea. Il fiume è pace ed inquietudine. Il fiume ha un inizio e una fine. Una sorgente ed una foce. Il Piave o la Piave. Fin dal VI secolo il suo nome Plavens era di genere femminile. Nei documenti della Serenissima e dell'antico magistrato alle acque veniva descritta come la Piave. Nell'Ode al Cadore Giosuè Carducci usa la parola al maschile. De finché piave pe verdi baratri, nella perenne fuga de secoli di valli a percuotere l'Adria, coruderi delle nere selve. E nel 1918 Gabriele D'Annunzio scrisse: «O libertà, gli italiani li danno oggi il piave flessibile per tua collana». La Piave, termine molto usato anche a livello popolare. Con il suo ampio greto. Per i bellunesi è anche fuoristrada. In un ambiente dove le piene trasformano più volte il paesaggio, scoprendo nuovi percorsi e facendo affiorare i precedenti.